Daria Bignardi, non vi lascerò orfani. Ci siamo quasi, siamo addirittura, manca ancora una decina di paginette. Eravamo rimasti. Ciononostante, ogni volta che dovevo decidere tra il nuovo e il vecchio, ho sempre scelto il nuovo. Vorrà dire che senza una madre così pessimista e contraria sarei stata meno reattiva. Forse no, forse sarei stata solo un po' più serena e sicura di me, ma mi piace pensarlo. Mi piace dare un senso a tutto e immaginare un lieto fine per ogni cosa. Ho sofferto per i nostri litigi, ma quanto mi hanno temprato e insegnato a combattere. Io almeno me la racconto così. Tanto ormai è così che è andata. La giacca. I litigi più seri tra me e mia madre sono iniziati quando a 18 anni ho deciso di lasciare il mio primo ragazzo. Lui era di Castello e ai miei genitori non pareva vero che la figlia adolescente continuasse ad andare via con loro il fine settimana. Anzi, insistesse per non perderne uno. C'erano già passati come sorella che aveva il suo Stefano a Ferrara e dai 16 anni in poi aveva fatto resistenza alle domeniche in campagna, con conseguenti discussioni e musi lunghi quando la obbligavano ad andare. Io invece a 15 anni presi una cotta per un ragazzo intravisto una sera di fine estate a Castel San Pietro. Era seduto su una moto dietro a un amico. Lo vidi quasi di spalle, ma mi piacque moltissimo, nonostante o forse proprio perché non era bello, ma di una bruttezza affascinante. Assomigliava all'attore francese Fernandel, quello di Don Camillo e Peppone. O per essere meno antichi a Vincent Castle, il marito di Monica Bellucci. Per un anno non pensai che a lui, finché l'estate seguente riuscii a fidanzarmici, si fa per dire, toccavo il cielo con un dito. Io avevo 16 anni e lui 19, si era appena iscritto al DAM di Bologna. Era un castellano doc, amava la Formula 1 che correva nella vicina Imola, andare in Vespa a fare il bagno al fiume con gli amici, mangiare la piadina alla chiusa bevendo una Ceres, andare a sentire tutti i concerti possibili nelle discoteche dei dintorni. Piaceva a tutti perché era brillante, in realtà era molto dolce e non spavaldo come sembrava da fuori. Era figlio unico e i suoi genitori avevano una pompa di benzina sulla via Emilia. Giocava a tennis, ascoltava i Devo, i Supertramp e mi era devoto. I suoi comprarono una villetta al Lido degli Estensi per fargli passare l'estate dove andavo io. Conobbe tutti i miei amici del mare e divenne il loro beniamino. Era gentile, simpatico e aveva questa strana faccia da Fernandel Vincent Castle che mi piaceva moltissimo. È stato il mio primo ragazzo e ci siamo voluti bene. A un certo punto sua madre si ammalò di cancro e lui era molto triste. Io in quel periodo avevo già deciso di lasciarlo perché